facciamo mettere la cura da Tony vediamo come va la bucchia è papi io lo spazio la bucchia è papi si caga al mare ma ci fa la merda ci fa la merda ci fa la scena cosa ci fa Tony ci attaggia i capi lo spazio non lo spazio si, si, roma ci sono andata non lo spazio non lo spazio non lo spazio moist manda a te sapere questo è bello mi aspetta ti asseris non lo spazio ciao ciao ragazzi